Una ruota che spunta dai fitti arbusti, poi la scoperta che poco distante c'è una macchina. L'allarme è lanciato intorno alle 7:30 del mattino da un passante a bordo dell'auto senza vita Angelo Loprete, 20 anni, compiuti lo scorso 9 settembre. Una fuoriuscita autonoma, quella del giovane lungo via Piave Nuovo, strada regionale tristemente nota per gli incidenti che si sono verificati negli anni, spesso a causa dell'alta velocità. Solo di un anno fa la morte di 2 ragazzi, anche loro poco più che ventenni, più o meno nello stesso punto, prima di 2 leggere curve in corrispondenza dell'incrocio con via Canalcalmo. Arrivati i soccorsi, non hanno potuto fare altro che constatare il decesso di Angelo Loprete. Secondo le prime ricostruzioni, il ragazzo avrebbe perso il controllo dell'auto qualche ora prima, nella strada di ritorno da una serata. Ancora presto per capire se il giovane sia morto sul colpo o dopo qualche ora. Sono infatti in corso le indagini della polizia locale, giunta sul posto con i vigili del fuoco che hanno provveduto ad estrarre il ventenne dall'auto. Non si conoscono le cause della fuoriuscita, quello che è certo è che il ragazzo andava a velocità sostenuta nel momento dell'impatto. Un ragazzo molto molto solare, uno di quelli che ti viene incontro proprio per chiederti come stai e per cercare un rapporto. Una persona che non si arrabbiava mai, aveva iniziato a lavorare dopo gli studi. Sono episodi che lasciano naturalmente sbigottiti non solo i familiari ma anche tutta la comunità e tutta la cittadinanza. Angelo è la terza giovane vittima sulle strade del Veneziano in una settimana. È una lista che non termina più ed è molto molto preoccupante, sono tutte vite troppo giovani. Sicuramente dovremmo lavorare sulla sicurezza. A lanciare il grido d'allarme anche Romina Ceccato, presidente dell'associazione Alba Luci sulla Buona Strada. Nessuno rispetta, corrono, ma se io sorpasso e non ho la visuale dall'altra parte non ha la visuale dell'altra carreggiata, non si vede niente, rischiamo di fare il botto, un frontale. Con il prefetto di Venezia, Pelos, ci siamo già incontrati 2 volte, il quale appunto ha ascoltato tutte le categorie e ha detto a fine ottobre appunto ci incontreremo. Io vorrei arrivare a vittime zero, credetemi con tutto il cuore, però non voglio essere bugiarda, però proviamo a salvarne una oggi, una domani, magari forse arriviamo a vittime zero.